festa è iniziata. Dovrei parlare a Rollone del nostro piano. Ho bisogno dei tuoi occhi. Come sta la tua gente? Si è ripresa? È pronta per stanotte? La morte di Lork pesa. Molti hanno servito con lui e ricordano le sue storie di guerrieri caduti e battaglie vinte. Beh, non importa. Siamo pronti. Cosa dobbiamo fare? Scatena i tuoi lupi. Appiccate incendi. Create panico. Se ci credono barbari, agite come tali. Trafiggeremo i loro cuori con lance di terrore. Presto farà buio. Quello sarà il nostro momento. Resisterà a lungo. Non ingannerebbero un bimbo. Lasciami, mostro! Cielo, ahimè! Yeah!
siamo al sicuro, possiamo camminare, vero? Chi ti ha assegnato la scopa? Sì, l'hai notata anche tu? È stato Thane Hagrid, ha insistito. Si preoccupa molto per me. Oh, che emozione! Il mio cuore batte all'impazzata! Rallegrati se ancora batte. Le tue urla hanno attirato metà delle guardie di Colchester. Volevo dare un'interpretazione convincente. È finita. E ora tutto ciò che mi separa dalla mia terra è una coltre schiumante di spuma e limo. Ben fatto, Rollone. Tu e la tua gente, siete pronti a salvare? Il figlio sibilante di Loki agita le acque tra le coste. Dovremo riposare in attesa di un mare più propizio. Fa attenzione, dunque. I soldati di Alfred verranno a cercare Estrid, anche senza Birstan. Adesso non è il momento di preoccuparsi, Eivor. Stasera si festeggia! Prendi dell'idromele. Birstan ti incontrerà domani a nord-est di Colchester. Avrai ciò che mio marito ha promesso. E non solo. Vieni a cercarmi, se vuoi, lontano da questi baldi danesi. Provo a cercare Birstan. Sarà di nuovo a caccia. Piega le ali, Sinin. Il tuo cuore non conosce strazi, vero Percy? A te basta pensare a cosa mangerai. Birstan, Estrid sapeva che eri qui. Eivor, mio caro, tu che hai sottratto l'arco a Cupido e mi hai ricongiunto col mio vero amore. I tuoi Thane ti hanno chiesto perché non cerchi Estrid. Diavolo, l'hanno chiesto, sì. Ho detto che era inutile. Poi mi sono seduto a piangere e singhiozzare. Un vero attore. Potrebbe non bastare. Su, su. Il vento ci soffia sul viso e io sono lontano dal chiacchiericcio di Colchester. Vieni, cacciamo! Che cosa stiamo cacciando? Cinghiali, bestie maestose, non trovi? Grinta selvaggia, occhi di brace e zanne come spade. Conoscevo una possente guerriera che cavalcava un cinghiale in battaglia. L'aveva chiamato Fiero Grunt. Che splendida bizzarria! Le tue storie meritano ascolto. Ma noi non li cavalcheremo, li mangeremo! Un banchetto in onore di Alpina. Un banchetto per la tua amante.
Birstad, se qualcuno ci scoprisse, Re Alfred ti spoglierebbe del titolo. La nostra alleanza non avrebbe valore. Non temere, sarò discreto. Mangeremo e berremo nella mia sala con amici e famiglia. E lì sigilleremo la nostra amicizia. L'Ammas è molto recente. La gente laggiù non mi riconoscerà. No, non sarai che un altro danese. E con quel caos, non ci si ricorderà solo delle grida della cara Estrid? Questa è la tua terra. Confido nel tuo giudizio. Come sta Alvida? È un fuoco ardente. Abbiamo ravvivato il nostro amore come fossimo ragazzi. E inoltre Eluric è il benvenuto. È un fratello minore per me. Anzi, è come un figlio. Quante cose vorrei insegnargli. Ah, siamo arrivati. Qui ci sono i cinghiali migliori. Il banchetto non si servirà da solo. Ispeziona l'area, Sinin. Il banchetto non si servirà da solo. Mio amore, cinghiale, una carne degna del suo ritorno. Forza! Il banchetto non si servirà da solo. Chiede pietà. Ben fatto, Eivor. Bella caccia, Birstan. Per oggi può bastare, direi. Placheremo persino la fame dei miei Thain. E loro sono voraci come lupi ansiosi di divorarmi la carcassa. A te daranno noia, ma io li trovo divertenti. Sono una gradita novità rispetto a Jarl conquistatori e diplomatici pedanti. Hai donato a tutti noi vera felicità, Eivor. Ti ringrazio dal profondo di un cuore colmo di gioia. Birstan. Il cuore segugio che ha inseguito il vero amore nel triste rifugio della sua memoria, fino a catturarlo. Parole splendide, amico mio. Parole splendide. Vieni, Percy, inutile botolo. I cinghiali ridono di te. Non so perché ti tenga al mio servizio.
Che progetti hai per l'Essex e la... Oh, Birstan, mi hai promesso che non ti saresti mai allontanato né nel sonno né nella veglia. Eppure già sgattai Olivia per cacciare. Solo per il banchetto, mia cara. Abbiamo un gran debito con il nostro amico. Debito che ho promesso di ripagare con maialino da latte e birra. Sorella, non ricordi dove ti trovi? Ho diritto alla felicità, Elurich. O dovrò farti da balia per sempre, piccolo ingrato. Felicità, sì. Ma ogni notte perdi la dignità, sudando e ansimando per lui. Frena la lingua, ragazzo. Se non vuoi che anch'io dica la verità. Di che verità parli? Del tuo ritorno con un uomo volubile che ti ha abbandonata per una donnetta franca? Una donna fatta rapire da questo danese all'Ammas in quella farsa? Attento, ragazzo. O di come gli permetti di toccarti e portarti a letto per una stupida promessa? Tutto l'Essex mormora ormai. È ancora sposato. Sua moglie è scomparsa da poco e tu non sei altro che la sua... Io sono la madre di suo figlio, ragazzino! Figlio? Alvida! Ti prego, figliola, io... Non ti perdonerò mai per questo. Mai! Mio signore, grandi notizie. Quest'oggi il cielo ci sorride. Gli uomini di Alfred hanno trovato Estrid. Si dirigono ora a salvarla. Non permetterò che il piano fallisca. Niente è sicuro finché non saranno nel regno dei Franchi. Sistemerò tutto, e quando un giorno sarò io a chiamarti, tu verrai. Ci puoi contare, amico mio. Avrei voluto dirtelo così tante volte. Su, Angelo. Suono quasi umano, ma dei. Per Estrid era quasi fatta. Spero non sia tardi. I soldati di Alfred vi hanno trovati! Cosa? Come hanno fatto? Siamo stati traditi. Gerhild, proteggi Estrid. Se la catturano, per Birstan è la fine. Ci infilzeranno tutti quanti come maiali! Sassoni! Abbiamo la vostra regina puttana! Venite a prendervela! Gerhild, fetida piaga infetta, sei stata tu! Traditrice! Maledetta! Liberate la donna, danesi! È illesa! Forse vi lasceremo in vita! Ecco dei bastardi! Proteggete Estrid! Preparate la nave! Estrid!
attacchi! Gary, il della traditrice. Dovevo ascoltare il mio istinto. Ho sempre odiato la sua arroganza e quei suoi sguardi feroci. È colpa mia, Estrid. Solo mia. Non biasimarti, Rollone. Non potevi sapere che saremmo giunti a questo. Puoi muoverti. Posso estrarre la freccia, ma temo che causerebbe un dolore atroce. Posso alzarmi. Puoi sostenermi, Rollone? Se restiamo qui, moriremo. Vieni, usignolo. Ti porterò alla nave e cureremo le tue ferite. Potrai vedere il tuo regno. Quando l'inverno sarà trascorso, l'estate ti avvolgerà in una coltre fiorita. Perché sei bella e non appassirai. Abbi cura di lei, Rollone, cuore saldo. E se mai approdassi di nuovo su spiagge inglesi, sarai benvenuto nella mia casa. Estrid era ferita gravemente, ma vivrà fino a vedere le spiagge del regno dei Franchi, forse non oltre. Birstan ha rispettato il patto ed Estrid è nel regno franco. Dovrei tornare da Randvi. Questi colpi sono precisi. Non è roba da banditi, ma da guerriero sassone addestrato. Chi ti ha ucciso non respira più. Riposa in pace.
è Gutmann? Uno di noi? Nell'Essex sono rimasto invischiato in faccende di cuore. Ho stretto una facile alleanza, ma preferisco guerra e diplomazia. Ho capito. Grazie, Eivor.